Il nome della sorellanza tra donne E viva la sorellanza E viva Giorgio Meloni Mandagli un bacio, dì tanti auguri Giorgietta Questo è un giorno di lotta, non è un giorno di festa Oso ma va piano Ellie che io sono anziano Fagli gli auguri a Giorgia Buon attimo a tutte le donne No a Giorgia in particolare, a Giorgia Digglielo a Giorgia Dove dobbiamo suonare? Digglielo a Giorgia Ti voglio bene A Giorgia Buon lavoro a tutte le donne E a Giorgia?